Forza! dai Renate grazie di settimana non prima di un quarto forza ragazzi adesso devi fare la differenza occhio dentro a sinistra a sinistra a sinistra a sinistra a sinistra un caverna dai Andrea dai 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 aspettalo sali sali Grazie a tutti. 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 Vai, vai, vai. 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 Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. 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 Cambio! Fede dall'altra parte! Fede dall'altra parte! Bravo! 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 Bravo, Berca! Bravo! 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 Angolo! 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 Dai! Gli! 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 dai luca avanti o sbaglio bella bella così ragazzi dai che abbiamo preso la mira bravo lori dai vicino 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 salta bravo dai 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 y chi fai ai voi Pollo questo, dai dai spingi, spingi Occhio l'aria, occhio chiarino E che cazzo stiamo aspettando? Volevo regalare un altro gol Volevo saltare però Asso centrale Dai Alvino, dai Alvino Vai su, guarda che va Sento, Jacopo Triangolo Alzati, non ti devi sedere Dai Alvino Bravo Alvino Bravo Alvino Bravo Alvino No, no, così, lo ringrazio però, eh Grazie Lory, devi fermarlo prima, eh Allora ci diamo la mossa, abitro Sì, bravo, tu Sali Sì, bravo, eh Chiudi quella bocca Stai zitto, mi stanno compendo le palle Inizia la partita Chiudi la bocca No, è meglio che la chiumi, c'è la bocca Angolo Angolo Oh, basta, però E' il canto corretto E' su Calma ragazzi Da lunga Angolo Dai, dai, che ne la facciamo, dai C'è sempre qualcuno Aiutiti Massima sezione Dai, io mi ero a due Non voglio ballare, non voglio ballare Dai, io mi ero a due Ciao Dai, Lory, dai, Lory Che è bene Bravo Bravo Che posizioni Ragazzi, guardate Bravo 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 junio Junio Grazie a tutti. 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 Forza. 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 Vai. Forza. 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 Forza.